Nessuna, silenzio. Dai a faccia d'onda. Non ti soffio più. Dai, mi soffi, si è stancato. Sì, mi è piaciuto. Dobbiamo cercare un nome, visto che il maschio. Sì. Facciamo un todo. Guarda là. Tiago lo potremmo chiamare. È bellissimo come nome. Dì, se la sente Tiago, si arrabbia. No, non si arrabbia. Non si vergogna più che altro. Tiago, Tiago, il sapore è bene. Un nome che non abbiamo dato a nessuno. Il piccolo Tiago. Io avevo pensato di chiamarlo Vittorio. Vittorio è anche come Vittoria. Ed è anche il nome del primo gatto di mia mamma. Era Vittorio. Come volete voi? Dai, mi soffi. Prima era Gabriella, ora è... Dai, Vittorio. Chiamiamolo Vittorio. Vittorio, va bene. Vittorio. Molto fortuna. Vittorio. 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 Che piccino. Ciao. Ha fatto la cacchina stanotte come ieri. Liquida. Vittorio. Grazie.